Speriamo dall'assideramento e al centro, al centro, accetta anche l'esteriore, l'ode. Speriamo dall'assideramento e al centro, al centro, accetta anche l'esteriore, l'ode. Speriamo dall'assideramento e al centro, accetta anche l'esteriore, l'ode. Speriamo dall'assideramento e al centro, accetta anche l'esteriore, l'ode. Speriamo dall'assideramento e al centro, accetta anche l'esteriore, l'ode. Speriamo dall'assideramento e al centro, accetta anche l'esteriore, l'ode. Speriamo dall'assideramento e al centro, accetta anche l'esteriore. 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 che è un canto che sapete tutti e dobbiamo fare tutti. L'amore del Signore è... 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 Grazie a tutti. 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 Buon appetito.